Ciao, benvenuti ad un altro episodio di Racconti per bambini liberi. Oggi leggiamo la zebra Martina. Là, alla fine del mondo, nel paese dove fa il giro il vento, viveva una piccola zebra chiamata Martina. Dato che in quel posto il vento era tanto dispettoso, Martina doveva fare molta attenzione per non perdersi i vestiti. Sua madre si raccomandava sempre che non uscisse di casa senza pantaloni e bretelle, però Martina ogni giorno era sempre più grande e i pantaloni e le bretelle iniziavano già a darle fastidio. Martina sognava di sdraiarsi sull'erba senza quei vestiti stretti, sognava anche che il vento la facesse rotolare nei prati. Un giorno Martina uscì di casa senza ascoltare i consigli di sua madre. E lo sapete cosa successe? Beh, per colpa del vento dispettoso le volarono via quasi tutte le strisce, facendola sembrare una cavalla bianca con una maglietta a righe. Vedendosi in quello stato, bianca e quasi senza strisce, Martina iniziò a piangere. Pianse sette lacrime di disperazione per le strisce perdute. Poi rimase in silenzio nel vedere un serpente che stava mutando pelle. Perché piangi? Le domandò il serpente. Perché il vento bandito mi ha rubato le strisce del vestito, rispose lei singhiozzando. Avvicinati, ti darò una striscia della mia muta affinché tu possa metterla sul collo, proprio sotto il mento, disse il serpente. Martina continuò a camminare con una striscia sotto il mento e un po' meno tristezza. Pianse allora sei lacrime per le strisce che gli mancavano. Dopodiché rimase in silenzio, guardando una lumaca che scaldava le antenne al sole. Perché piangi? Le chiese la lumaca. Perché il vento bandito mi ha rubato le strisce del vestito, rispose singhiozzando. Avvicinati, salirò sulla tua pancia e disegnerò una linea color argento che ti calzerà pennello. Martina continuò a camminare con una striscia sotto il mento, una linea color argento e un po' meno tristezza. Dato che era ancora preoccupata, le venne voglia di piangere e le scapparono cinque lacrime. Poi rimase in silenzio a contare i colori dell'arcobaleno. Perché piangi? Le chiese l'arcobaleno. Perché il vento bandito mi ha rubato le strisce del vestito, rispose lei singhiozzando. Avvicinati, ti darò un arco blu, fresco come la primavera. Martina continuò a camminare con una striscia sotto il mento, una linea color argento, un bellissimo arco blu e un po' meno tristezza. Le scapparono ancora quattro lacrime per le strisce che le mancavano. Poi rimase in silenzio, guardando un ragno che tesseva la sua tela. Perché piangi? chiese il ragno. Perché il vento bandito mi ha rubato le strisce del vestito, rispose singhiozzando. Avvicinati, tesserò per te una tela a forma di tutù, così il tuo vestito sarà più elegante. Martina ricominciò a camminare con un anello sotto il mento, una linea color argento, un arco blu, una tela a forma di tutù e un po' meno tristezza. Piagnucolò tre lacrime per le strisce che le mancavano. Poi rimase in silenzio ad ascoltare una cicala che suonava una canzone. Perché piangi? chiese la cicala. Perché il vento bandito mi ha rubato le strisce del mio vestito, disse singhiozzando. Avvicinati, ti regalerò una corda della mia arpa che ti darà uno stile più musicale. Martina continuò a camminare con una striscia sotto il mento, una linea color argento, un arco blu, una tela a forma di tutù, una corda di un'arpa e un po' meno tristezza. Ero ormai quasi a casa quando le scapparono due lacrime per le strisce che le mancavano. Poi rimase in silenzio a guardare un'oca che camminava zoppicando perché una delle sue scarpe era troppo stretta. Perché piangi? chiese l'oca. Perché il vento bandito mi ha rubato le strisce del mio vestito, disse singhiozzando. Avvicinati, legherò intorno alla tua schiena il laccio della mia scarpa, così staremo meglio entrambe. Poi l'oca, con un piede scalzo, se ne andò via felice per la sua strada. Martina aveva già camminato molto quando arrivò finalmente a casa, con una striscia sotto il mento, una linea color argento, un arco blu, una tela a forma di tutù, una corda di un'arpa, un laccio di scarpa e quasi senza tristezza. Mamma Zebra era seduta davanti alla porta. Martina si avvicinò con una lacrima sulla guancia. Dove sei stata, Martina? Ti stavo cercando. Purtroppo il vento... La mamma fece finta di niente, visto che doveva dire una cosa molto importante. Ascolta, Martina, ormai sei grande, quindi ora di mettere via i pantaloni e le bretelle. Però vedendo la lacrima che le scivolava sul viso, la mamma cercò di consolarla. Non piangere, ho fatto per te una treccia con il pelo della mia criniera, una fascia di rara lunghezza che ti proteggerà dal freddo. Martina si mise in punta di piedi ed abbracciò forte sua mamma per ringraziarla. Si allungò il più possibile, così che sua madre potesse ammirare il suo nuovo vestito. Con una striscia sotto il mento, una linea color argento, un arco blu, una tela forma di tutù, una corda di un'arpa, un laccio di scarpa, una fascia di rara lunghezza e niente più tristezza. Grazie per averci ascoltato. Per non perderti le nostre storie, iscriviti alla newsletter sul nostro sito www.raccontiperbambiniliberi.com. Ciao!